Dai, esci, maledetto King Kong! Chi è King Kong? Il nostro nemico. Che è King Kong? Vietkong! King Kong! Vietkong? Chi è King Kong? King Kong! King Kong è uno scimpione peloso! E beh? E beh questi sono i Vietkong, i vietnamiti! Sono King Kong! Vietkong! Maledetto King Kong! Vietkong! King Kong! Ma vaffanculo! Vietkong! Vietkong!